Il duca vestito di ala mari d'oro viveva in una bellissima villa con piscina. Il duca vestito di ala mari d'oro viveva con una regina e le fate e le cortigiane intorno prendevano il sole mentre amici amabilmente dicevano colorate facezie. Ebbene, sono il panzetto, io sono il panzetto, ma perché sono solo il panzetto, il panzetto? Sono solo il panzetto, sono ahimè il panzetto, voglio essere duca, duca, duca!